Io sono il primo relatore, Mario Nonne. Inizio col parlare di un argomento un po' più generale, insomma, di aspetti del nucleare che spesso non si affrontano, cioè pensare da dove arriva effettivamente l'uranio, che poi è la materia prima che viene utilizzata nei centrali nucleari, e poi pensare un po' anche, se ne parla un po' di più, ai cosiddetti centri di stoccaggio. Allora, prima di tutto dobbiamo partire da un concetto ben definito, che l'uranio è una risorsa finita, quindi nella Terra non è che è una risorsa infinita, e rappresenta un elemento anche abbastanza scarso come presenza nella nostra Terra. È estraibile solo da determinati minerali e diciamo che sono relativamente pochi i paesi che possono disporre di miniere di uranio. Io ho iniziato la mia slide dicendo appunto cos'è l'uranio e come lo ritroviamo. Allora, prima di tutto l'uranio, sicuramente l'uranio, questa è un po' di scuola base, diciamo, è un elemento chimico riconosciuto con la lettera U, ha diversi isotopi, quando ve l'ho scritto, numero atomico 92, quindi è un elemento metallico molto pesante, e oggi è conosciuto come elemento principe per i reattori nucleari, per la produzione di energia nucleare. Non è solo questo lo scopo per cui viene usato l'uranio, perché poi l'uranio, da come viene trovato in miniera, ve lo faremo vedere, viene poi trasformato, e da lì abbiamo una parte che è il cosiddetto uranio arricchito, che va a finire proprio nelle centrali nucleari, oppure nelle ormai non più di moda bombe atomiche, che sono solo i paesi più poveri, gli altri hanno trovato altre soluzioni. E poi abbiamo l'uranio impoverito invece, che ha sia utilizzi civili che militari. Tra gli utilizzi civili che ho scoperto, ad esempio, le chiglie delle navi sono costituite da uranio impoverito, perché è molto pesante, molto denso, e aiuta la nave, diciamo, a rimanere in equilibrio nelle nostre acque. Come vi ho detto, in natura lo ritroviamo sotto forma di ossido o sale complesso, come appunto la pechblenda e la carnotite. Sono nomi complessi, vi ho messo due foto per vedere come sono questi due minerali. Da vedere sembrano anche abbastanza brutti, però oggi assumono dei valori da un punto di vista economico ben distinti. In particolare, qua ho ritrovato una cartina dei paesi che oggi dispongono di miniere di uranio. Oggi cosa vuol dire? Le attività minerarie non sono legate, cioè quando si dice noi abbiamo una quantità di minerale per un determinato tot di anni, questa quantità non viene determinata a pera, ma si determina con determinati parametri, in base alla tecnologia di estrazione e in base al prezzo. Quindi a me conviene estrarre quel minerale e lo estraggo da quelle formazioni. Per assurdo, oggi noi abbiamo uranio sotto casa. I graniti sardi hanno un quantitativo di uranio all'interno dei graniti nostri circa 1,5 volte superiore rispetto a quella che è la media, diciamo, dell'uranio in tutte le formazioni terrestri. Quindi oggi però quell'uranio non può essere estratto, non è economicamente vantaggioso, e quindi non viene considerato come risorsa. Questo è giusto un inciso. Vediamo un po' quali sono i paesi produttori. Come vedete, Australia, Kazakistan, Canada e Russia superano abbondantemente già il 50%. Questi sono dati del 2009, non ne ho trovati più aggiornati. E come vedete, alla fine i paesi che possono produrre uranio sono relativamente pochi. Quindi cosa succede? Se l'uranio, che è effettivamente importante, diventa sempre più importante, questi paesi possono tranquillamente fare cartello, come succede per le risorse petrolifere, e dettare il prezzo di una materia prima che non è abbondante, d'accordo? Per dire che questi paesi hanno un grosso interesse che il nucleare si sviluppi, ve lo dice solo i progetti futuri che hanno. L'Australia prevede un aumento della produzione del 22%, il Kazakistan del 55%, quindi si vede che verso questa energia oggi sta nascendo un grosso interesse. Questo è anche un grafico bellino che ho trovato sul prezzo dell'uranio. Viene determinato in dollari al litro, ok? Come vedete, dopo
dopo Chernobyl diciamo che praticamente l'uranio ha raggiunto il minimo, si parlava addirittura di $7 a libra. Oggi si stima un prezzo intorno ai $22-24 a libra, ma si stima che questo prezzo salga un po' di più. Perché? Perché a livello mondiale entro il 2020 ci sono in progetto, mi sembra, 168 centrali nucleari. Quindi immaginate un po' quanta materia prima in più ci vuole. Tra queste 168 sicuramente ci sono anche stimate le nostre italiane in progetto. Allora, come vi stavo dicendo prima, le riserve vengono stabilite in base alla tecnologia e in base al prezzo della materia prima. Quindi si dice che per un prezzo massimo di $59 a libra noi abbiamo come riserva mondiale accertata ad oggi, vabbè, considerate l'oggi mio il 2009 perché sono gli ultimi dati che ho trovato, pari a 5,4 milioni di tonnellate. La produzione di ossido d'uranio, che l'ossido d'uranio praticamente è quel minerale che viene frantumato, viene trasformato in ossido, okay, è pari a 50,5 mila tonnellate nel 2009. Se fosse questa la produzione costante, nei prossimi anni noi avremo circa una riserva di un centinaio d'anni, ma siccome è prevista una crescita e siccome poi non si conoscono bene neanche i fabbisogni da un punto di vista militare perché quelli sono segreti, la stima scende a una disponibilità di uranio per i prossimi 60 anni. Quindi è una risorsa a livello mondiale relativamente molto piccola. Una centrale nucleare, poi sicuramente i colleghi espositori che sono molto più afferrati di me in materia, come minimo ci vuole dai 10 a 20 anni per costruirla, quindi siccome gli italiani non siamo particolarmente veloci, ci metti 20 anni a costruirla, poi possiamo utilizzarla per 40 anni perché praticamente abbiamo esaurito tutte le risorse. Ok? Quindi già questo, secondo me, è un punto che gioca a sfavore. Il 76% della domanda mondiale di combustibile deriva dall'estrazione e il 24% deriva dal processamento di combustibile esausto. Cioè cosa succede? Che quando tolgono fuori le barre, diciamo, esauste, le chiamano, cioè nel senso che hanno avuto il loro ciclo di vita all'interno delle centrali nucleari, poi le riprocessano, li arricchiscono l'uranio nell'isotopo che serve e questo riarricchimento, il MOX mi sembra che si chiami, porta a una produzione di nuovo uranio pari al 24%. Tutto quello che resta, siccome adesso non mi ricordo le percentuali precise, poi ve lo diranno forse gli altri colleghi, noi dall'ossido d'uranio togliamo un tot di uranio arricchito e un tot di uranio impoverito. Ok, mi sembra che si parla di proporzioni del 70-30 o forse anche qualcosa di più. Naturalmente l'uranio impoverito non viene buttato e sappiamo come viene usato, abbiamo anche avuto qualche problemino ultimamente qua vicino al Salto di Quira, quindi tutta la politica dell'uranio deve essere vista un po' più a 360 gradi. Questo per far capire che il problema non è il problema, così come si dice, del nostro cortile non si tocca, ma è un problema che deve essere sentito a livello globale. Allora, vi ho detto che appunto l'uranio si trova sotto forma di quei due minerali che abbiamo visto, la pegplenta e la carnotite. Che problemi crea l'estrazione di un minerale di questo tipo? Prima di tutto un'emissione di elementi radioattivi, principe il radon e poi altri elementi di decadimento. Cioè quando si va a lavorare questo minerale in modo naturale abbiamo l'emissione di radon. Ora, paesi tecnologicamente evoluti magari riducono queste emissioni, paesi un po' più poveri questa cosa non la fanno. Infatti nella ex-Congo, adesso non ricordo, Nigeria, eccetera, paesi africani, Kazakistan, là dove c'è estrazione di uranio c'è una grossa incidenza di tumori ai polmoni, non dovuti solo alle operazioni minerali vere e proprie, ma dovuti probabilmente appunto a questi elementi radioattivi, radon, elementi di decadimento. Si hanno perdite di grossi effetti di territorio, le miniere di uranio sono enormi, sono paragonabili a quelle di rame, cioè
per ottenere un quantitativo sufficiente di uranio si fanno grossi sbancamenti. Okay? In queste figure vi ho fatto vedere anche la prima, mi sembra che una miniera della Nigeria, vedete come lavorano, cioè l'ha aperto il signorino con la maschera ed è finita lì. L'altra è una in Australia e l'altra è una miniera abbandonata in America, nelle zone dove vivevano in Hawaii, dove poi sono stati anche ripagati perché anche lì hanno avuto grossi problemi di salute al loro tempo. E poi, non di meno, quando noi questo minerale lo prendiamo, lo portiamo, lo trasformiamo, produciamo anche elementi di scarto, perché poi alla fine non è che tutto quello che estraiamo lo utilizziamo. E questi giorni ho scoperto una cosa molto interessante, ad esempio in Francia, la nostra vicina, compravano materiale grezzo, lo trasformavano su questa fabbrichetta e poi tutti gli elementi che avanzavano, i cosiddetti sfridi o gli scarti, venivano buttati per colmata nelle classiche discariche. Okay? È successo che dopo un po' d'anni questa fabbrichetta ha chiuso e hanno riqualificato la zona dove c'era questa fabbrica. Riqualificando questa zona dove c'era questa fabbrica hanno costruito un bel campo da calcio con parcheggi e una bella passeggiata su un fiume dove vanno a pescare, e poi hanno scoperto che questa zona ha dei valori di radioattività dagli 80 alle 100 volte superiori a quelli che sono i valori naturali. Quindi immaginate un po' i problemi, diciamo i pensieri cattivi, come si suol dire, che sono sorti alla popolazione di quel paese, che ha un bellissimo stadio, un bel centro sportivo, però non ci può stare più di un tot di ore perché sennò poi si ammala. Allora, un'introduzione veloce prima di arrivare ai depositi di stoccaggio. Questo, diciamo, è il concetto generale dell'estrazione dell'uranio. Quindi abbiamo parlato di pochi paesi che hanno a disposizione l'uranio, tra cui non c'è l'Italia. Quindi, tanto per cambiare, oltre a essere dipendenti dal gas, metano, carbone in parte, visto che anche se scarso un po' ne abbiamo anche noi, dovremmo essere dipendenti anche da uranio in questo caso. E per lo più dovremmo essere dipendenti da un gruppo di paesi relativamente ridotti che secondo me in futuro si organizzeranno per far sì che questo sia una merce sempre più pregiata, perché una volta che una centrale attiva dovranno sfruttarla, e quindi sicuramente non è che dall'oggi al domani dicono no, spengo e non lo uso più. Tipi di scorie radioattive. Allora, ci sono tre distinzioni tra le scorie radioattive in base alle cosiddette emissioni. Non mi addentro perché ho visto che ci sono anche dottori, quindi mi potrebbero fare un cazzettone, non si dice in esposizione, ma ve l'ho detto. Quindi, scorie a basso livello, scorie a medio livello e alto livello di emissione. Scorie a basso livello di emissione sono le scorie, scorie le chiamo comunque rifiuti in generale, possono essere ad esempio anche i chimici, gli medici che lavorano nelle parti di radioterapia, eccetera, eccetera. Questi sono tipi di rifiuti o scorie, qua lo chiamate in generale di rifiuti, che vanno a discarica speciale, okay? Con particolari controlli, però non c'è niente di complicato nella predisposizione di questo tipo di discariche. Poi abbiamo le scorie di medio livello che comprendono resine, composti chimici e metalli, così come altri materiali contaminati provenienti dallo smantellamento del reattore. E le scorie di alto livello invece che sono proprio ora, per il 95% diciamo che è il nucleo che ha fatto funzionare il nostro reattore, d'accordo? Più le cose che sono direttamente a contatto. I nuclearisti convinti dicono sì vabbè, ma le ultime rappresentano una percentuale del 3 o 4% rispetto a tutte le scorie. Vabbè, non c'entra niente. Queste hanno periodi di decadimento intorno ai 10.000 anni, cioè cosa vuol dire? Che prima di 10.000 anni non si ritorna a quelli che sono le lievi naturali, gli altri hanno periodi di decadimento inferiori, però in ogni caso nell'immediato o in periodi anche relativamente lunghi queste danno delle emissioni forti che possono creare dei problemi nella popolazione. Allora, questa introduzione era per introdurre quelli che sono i famosi depositi di stoccaggio di cui si parla tantissimo. Allora abbiamo i depositi di superficie con opera ingegneristica e i depositi in cavità miniera. Questi in teoria vengono chiamati depositi temporanei. Perché?
perché questi sono nati per contenere dei tipi di scorie delle prime due categorie, di basso e di medio livello. Quelle che sono le scorie di altissimo livello non dovrebbero stare lì, però ce li mettono, dicono, intanto in modo temporaneo possiamo metterceli e poi una volta che abbiamo la tecnologia o che troviamo una soluzione, quelle le trasferiamo. Di questi sono circa 80 i depositi che ho trovato. Poi abbiamo i depositi geologici, invece questi che dovrebbe essere la cosiddetta soluzione definitiva, e sono due in progetto, uno in Finlandia, in cui il progetto è già stato avanzato, e l'altro in America e New Mexico. Ve li descriverò alla fine per far vedere solo quali sono i costi di progettazione di questi depositi e vi renderete conto perché alla fine a livello mondiale sono solo due paesi che stanno andando avanti così. Naturalmente il mio pensiero è: l'Italia non farà mai un deposito di scorie di tipo geologico? Secondo me no. Quindi cosa farà? Pagherà la Finlandia o l'America in futuro per dargli le scorie e gli pagherà un bel po' di soldi anche per metterle lì. Depositi di superficie, ecco, questa è un po' la rappresentazione. Da quello che ho visto spesso sono a fianco alle centrali nucleari o comunque o in zone più o meno sparse. Vengono costruite in questo modo. Praticamente noi abbiamo i classici bidoni dove si trovano dentro le scorie nucleari con tutto, che vengono riempiti con cemento, con prodotti vetrificati, poi vengono messi all'interno del modulo e poi all'interno del modulo di una cella più grande. Ok, questi sono dei posti poi isolati all'esterno, vengono monitorati. Il problema più grosso è che, essendoci grossi interessi economici, chi monitorizza non so quanto alla fine sia indipendente. Quindi comunque noi abbiamo in questo caso, questo è un esempio di un deposito superficiale, una grossa offerta di territorio che viene isolata dal resto. Vado più veloce su quel deposito perché non è la mia competenza. Adesso vediamo un po' un deposito in cavità miniera. Praticamente cosa è successo? È successo che dicono, va bene, nei depositi superficiali noi mettiamo le cosiddette barriere ingegneristiche. Cosa vuol dire? Creiamo dei materiali in modo che protegga dall'emissione delle radiazioni e lo mettiamo in superficie. Nei depositi geologici e abbiamo anche una sicurezza in più. Oltre alla protezione ingegneristica abbiamo la protezione di madre natura. Se io quelle determinate scorie le metto sotto un pacco di terra di 100 metri, 200 metri, sono ancora più sicuro, queste radiazioni a me non mi arrivano. Questo è il concetto generale. Peccato che poi, vabbè, torno dopo su questo, peccato poi che succeda questo. Parliamo della Germania, spesso presa a titolo di esempio per la loro lungimiranza, per la loro severità nei regolamenti, e parliamo di un esempio della Bassa Sassonia, di un'ex miniera di sale. Perché hanno scelto la miniera di sale? Perché se c'è sale non c'è acqua, d'accordo? Quindi loro hanno detto, noi abbiamo delle miniere di sale abbandonate che si sono create milioni di anni, da milioni di anni non passa acqua, lì ci metto le scorie nucleari sotto un pacco di terreno di 100 metri e le radiazioni a me non arrivano. Però la geologia è una scienza misteriosa, perché ogni tanto va a smentire modelli che sembrano certi. E in questo caso è successo che è comparsa la falda acquifera. Quindi è successo un risultato doppiamente deleterio. Uno, quando il sale viene a contatto con l'acqua crea buchi. Quindi praticamente si sta sciogliendo e quelle miniere non sono più sicure. Due, siccome, come vedete, i contenitori di materiale radioattivo non sono stati depositati come in quell'esempio che vi ho fatto teorico, ma abbastanza alla rinfusa, alcuni di essi si sono aperti. Quindi all'interno di molte camere di questa miniera di sale in Germania hanno una radioattività talmente alta che l'uomo non si può avvicinare. Dopo questi fatti, dopo questo scandalo, la Germania ha deciso di scendere nucleare entro il 2020
e inoltre ha deciso di investire per portare fuori tutti gli elementi radioattivi che ci sono nelle miniere di Asse. Il problema è che un'operazione così al mondo non è stata mai fatta e non sanno neanche come fare, hanno grossi problemi. Quindi se questo è successo in Germania, io ho paura sempre di noi italiani che riusciamo ad arrangiarci anche un po' di più su queste cose. Torniamo indietro. Per quanto riguarda i depositi di scorie nucleari, è successo che a un certo punto l'Unione Europea si è svegliata e ha detto ogni paese dell'Unione Europea deve predisporre dei siti per lo stoccaggio di cosiddetti rifiuti o scorie derivanti dall'uranio. In poche parole. Si fa uno studio in Italia, si individuano un certo numero di siti e succede che la popolazione di Altamura a un certo punto si incavola e porta avanti delle proteste. L'Unione Europea torna indietro e dice no, i siti di stoccaggio di materie per le scorie radioattive lo fanno solo i paesi che hanno predisposto un piano energetico nucleare, d'accordo? Quindi noi che non abbiamo un piano energetico nucleare, per questo momento abbiamo questi siti congelati. Naturalmente, se decidiamo di fare le centrali, il piano energetico nucleare lo dobbiamo fare e dobbiamo predisporre anche i siti. La preoccupazione che è venuta a me quando ho visto questa cartina è che vi ho messa a fianco una cartina dove vengono rappresentati con vari colori i gradi di sismicità della nostra bella Italia, d'accordo? Come vedete in rosso sono quelle zone in cui si ha l'accelerazione massima, quindi diciamo a più alto rischio sismico. Man mano che si degrada di colore arancione, giallo e grigio scende la cosiddetta pericolosità sismica. Oggi abbiamo tecnologie sufficienti per fare depositi di scorie nucleari anche in zone sismiche, ma naturalmente tutto ciò penso costi qualcosina di più. Il fatto che non ne abbiano previsti in Sardegna mi è sembrato strano, però il fatto che questo ragionamento lo possano fare in futuro nulla lo vieta, nel senso che le zone di basso rischio sismico oggi sono rappresentate dalla Sardegna, Piemonte, Lombardia, Alto Adige, quindi in zone dove praticamente, come vedete, ci sono 5-6, cioè sono pochissimi depositi previsti da quello studio. Quindi quello che voglio dire io è, non è detto che un domani, visto che viene considerata sicura ad esempio una miniera di Salgemma, non sia considerata sicura ad esempio una miniera di carbone, perché a Carboni ad esempio vanno a scavare il carbone e non hanno mai trovato una goccia d'acqua, quindi possono dire scendiamo nelle gallerie profonde di Noraci Figus, mettiamoci le nostre scorie nucleari, chiudiamo con un bel muretto in blocchetti in porto, anche se lo faranno un po' meglio, e lasciamo lì. Questo non è escluso, d'accordo? Adesso vi cito gli unici due esempi di depositi geologici secondo i finlandesi garantiti. Allora, i finlandesi stanno costruendo in questa penisola su pronunciabile Olkiluoto, insomma, non so, un sito di stoccaggio geologico. Cosa vuol dire? Si scende a profondità 200-400 metri all'interno della terra su un cosiddetto zoccolo duro dell'Europa, non lo chiamiamo imbasamento, cioè una zona stabile dal punto di vista sismico in cui oggi è assente anche una falda acquifera. Costruiscono queste specie di pozzi, ok? E poi all'interno si infilano i moduli, che sono quelli che vi ho messo in evidenza qui, dove verranno messe le barre di uranio esausto. Questo sistema è garantito per, io ho scritto 1000, ho sbagliato, 10.000 anni. Mille secoli, no, già è giusto, 1000 secoli, dicono i finlandesi. Loro hanno speso solo per la progettazione 3 miliardi di euro. Ok? Una volta che realizzano questo sito, io penso che chi ha problemi di stoccaggio di scorie
di alto livello, cosa fa? Va in Finlandia e gli dice: scusa, non è che mi terresti un po' di barre di uranio? E loro dicono: sì. Quanto ci paghi? E si recuperano le spese in questo modo. Un altro progetto è stato quello americano, questo nel Colorado, in una zona ovviamente desertica. Hanno studiato il livello della falda, sono tenuti a una quota superiore rispetto al livello della falda, hanno studiato un sito, però sono più indietro dei finlandesi, nonostante abbia iniziato prima, e solo in analisi geologiche hanno speso 6 miliardi di dollari. Quindi ad oggi cosa ne traiamo? Che dei depositi geologici non ce n'è neanche un attivo, che abbiamo solo dei depositi che io chiamo temporanei, siano in miniera siano in superficie, e che quindi il problema delle scorie non sia risolto. Chiudo il mio intervento dicendo che, visti i risultati poco confortanti nel mondo in generale, noi italiani saremo capaci di fare meglio? Grazie.